Ed è buongiorno, benvenuti e bentrovati a questo nuovo appuntamento di tutti i giorni, dal lunedì al venerdì. Siamo pronti per questa nuova giornata. Oggi viaggeremo in Sicilia. Eh sì, e prima di iniziare il nostro bellissimo viaggio nel territorio siciliano, nei prodotti siciliani, nelle storie siciliane, perché oggi vi racconteremo una bellissima storia d'amore, perché tutto parte proprio da lì poi. Il motore alle volte proprio della nostra vita. Ma cominciamo nel nostro consueto modo. Grazie 258.000, 12 volte grazie. Grazie sempre, grazie ancora. Un nuovo appuntamento, mercoledì 28 di ottobre. Siamo nell'ultima settimana di ottobre, sapete, a metà settimana. Domani abbiamo giovedì e venerdì, come sempre, per terminare questa settimana i nostri appuntamenti della rubrica del Chiedimi Pure. Il giovedì, a cura di Davide Morici, uno dei 3 fondatori di Io Compro Siciliano, si parla sempre di tutto quello che riguarda il mondo dell'accoglienza, del turismo, il territorio, ma ancora tutti i progetti legati proprio a Io Compro Siciliano, e quindi il portale del turismo siost.it, ancora la Sicily City Card, questa card sotto forma di app che permetterà di viaggiare in Sicilia utilizzando i modi più comodi, con quelle che sono convenzioni con strutture museali, d'accoglienza, insomma, e quant'altro. E al venerdì invece parliamo con Giuseppe Giorgianni, parliamo di internazionalizzazione, di digital innovation, e parliamo anche di bandi, quindi mi raccomando, continuate a seguirci. Beh, oggi viaggiamo in Sicilia. Signori, vi porto in un territorio bellissimo. Siamo nel Parco dei Nebrodi. Andremo a trovare la nostra ospite di oggi a Mirto. Parliamo di territorio, parliamo di presidio Slow Food. Oggi parleremo di salumi con la nostra azienda, è un'azienda di eccellenza. Ne sapremo la storia, come nasce la storia della nostra speciale ospite, che è Luisa Agostino. Ancora vorrei fare una nota ricordando a tutti gli amici che sono in ascolto che proprio da pochissimo Io Compro Siciliano ha anche firmato, in occasione della presentazione del progetto alla stampa nazionale ed internazionale, ha firmato questo patto di intenti, questo protocollo che vede il portare avanti il marchio della regione siciliana QS. La qualità sicura, quella che noi sempre vantiamo, l'identità, la qualità e la provenienza dei nostri prodotti, che devono certificare come sempre diciamo noi la qualità di un mercato, perché l'intento rimane sempre quello di portare la Sicilia nel mondo, il mondo in Sicilia, così come dicono spesso i 3 ideatori e fondatori di Io Compro Siciliano. Ne approfitto per dirvi, e poi facciamo subito entrare la nostra ospite di oggi: visitate il nostro portale, il nostro marketplace www.iocomprosiciliano.com. Sarà un piacevole viaggiare attraverso il gusto, attraverso le ricette, attraverso la storia, ma anche attraverso l'arte, perché troverete oltre 50 aziende di qualità, con circa 2000 prodotti, sempre alla scoperta di quelle che sono veramente le eccellenze, le nostre eccellenze. Quindi visitate il nostro marketplace www.iocomprosiciliano.com. Ricordo anche che sarà bello perché troverete persino le ricette della nonna, le antiche ricette, quelle conservate nel cassetto che si tramandano da figlio a nipote, per portare avanti sempre la storia legata anche alla storia dei nostri piatti. Questo lo facciamo grazie alla ricerca del nostro chef Mariano Carbonetti, che ha collaborato con Francesco Caravello proprio per portare alla luce queste chicche, queste punte di diamante. Bene signore, io vorrei ringraziare come sempre il nostro regista Paolo Gatto, volevo ringraziare la redazione Marzia Monreale, così come tutto il team di Io Compro Siciliano. Siamo pronti per iniziare questa nostra bellissima conversazione con la ospite di oggi. Abbiamo avuto tanti mesi fa l'opportunità di intervistarla
Lei è una donna in gambissimo, una grande imprenditrice, grande forza, lì pronta a portare avanti la sua azienda, i suoi prodotti, e facendolo sempre con grande coscienza. Noi siamo pronti, vi portiamo nel Parco dei Nebrodi, dove ad attenderci c'è Luisa Agostino. Ciao Katiuska, ciao, buongiorno a tutti gli amici di Io Compro Siciliano. Come state? Buongiorno Luisa, noi stiamo molto bene, ti trovo benissimo, come sempre sei nella collocazione perché sei nella tua azienda. Noi oggi parleremo di salumi, parleremo dei prodotti d'eccellenza della tua azienda, la Paesanella, entreremo piano piano nel vivo. Cara Luisa, noi diciamo che Io Compro Siciliano è un contenitore di storie belle da raccontare. La vostra è un'azienda molto importante, parleremo di quello che poi è stato il passaggio in questi tanti anni di lavoro, di questi passaggi generazionali, di quello che tuttora sarà il passaggio generazionale fra voi, tuo figlio, tua nipote, insomma arriveremo anche lì, ma tutto inizia perché tanti anni fa Luisa, ragazzina, cosa fa? Cosa fa Luisa? Finisce di studiare, di fare la terza media, non ha più la possibilità di continuare gli studi perché vengo da una famiglia molto umile che non ha tantissimi soldi, ma che sicuramente non gli manca l'amore e l'affetto, e se ne va a lavorare presso... Perché è la cosa fondamentale. Sì, e va a lavorare presso questa azienda Agostino nel laboratorio della macelleria, dove lì comincia a fare preparati. In questo laboratorio incontra il titolare, un bel giovane direi, e lì nasce qualcosa di più di un rapporto di lavoro, quindi ci fidanziamo. Io ero piccola veramente, avevo 16 anni, li dovevo fare 16 anni onestamente. E ci mettiamo assieme e ci sposiamo dopo 5 anni perché dovevo aspettare che fosse maggiorenne, insomma ero veramente piccola. Oggi forse queste cose manco si sentono più, però io parlo di 30 anni fa e di una, diciamo, provengo da un paesino, quindi dove le culture sono diverse intanto da quelli di oggi e forse anche nelle grosse città o nei grossi paesi. Senti Luisa, io di tanto in tanto ti blocco perché ho da farti tante domande. Inizia questa tua bellissima storia d'amore con tuo marito, sono trascorsi, appunto tu adesso lo dicevi, sono trascorsi 30 anni, ma devo dire la vostra è una grandissima azienda. Quello che dicevo è un'azienda forte, radicata, che esprime tra l'altro grande eccellenza, perché noi stiamo parlando, da voi troviamo veramente eccellenze del territorio. Mi piacerebbe innanzitutto che tu in questo momento, proprio perché i nostri ospiti sono lì ad aspettare, perché parliamo del salumificio Agostino, sono tantissimi prodotti che troviamo da voi. Una linea completa di tutto quello che è la lavorazione del suino nero, a partire quindi da classici salami, salsicce, che ne siamo cultori in Sicilia, no? E fino ad arrivare a una sfida importante che è stata quella del prosciutto crudo. La cultura del prosciutto crudo si ferma in quella che è altre regioni dell'Italia, la Sicilia non gli appartiene questa cultura. E quando nel 1995 la regione promuove il progetto, quindi partiamo da questo, la regione promuove il progetto per la della razza in via d'estinzione, mette all'interno del progetto la valorizzazione soprattutto di quella che è la parte più nobile, più muscolare dell'animale, perché tutto il resto, ahimè, è massa grassa che contiene questo animale. E lì si affianca all'Istituto per le conserve alla stazione per le conserve alimentari di Parma, appunto per la lavorazione e per saperne quanto di più su quella che era la lavorazione delle cosce e la stagionatura poi in seguito, insomma tutti i segreti.
E noi ci mettiamo una buona materia prima, che è il suino nero dei Nebrodi, ci mettiamo anche il territorio, come dicevi tu prima. Che cosa consiste il territorio con un prodotto? Stagioniamo in cantine naturali, quindi da lì nasce anche lo spirito, la voglia di fare questa cantina, di autorizzare una cantina in pietra naturale con un numero CE e di stagionare il prodotto lì dove il territorio trasferisce i profumi, tutto quello che ci può essere, dal fungo porcino alla frutta secca, tante cose poi vengono trasferite con la stagionatura al prosciutto. Quindi valore Assolutamente valore aggiunto. Tra l'altro, Luisa, tu adesso stavi parlando appunto di questo, tutto nasce tanti anni fa, proprio erano gli anni 1995, dicevi. Una cosa importante sulla quale vogliamo anche soffermarci, tu adesso ci stavi un po' dicendo i vari passaggi della lavorazione. Io ho avuto modo durante una manifestazione che si è svolta a Tortorici con l'organizzazione proprio della Proloco con Lidia Calà, ne approfitto tra l'altro per salutare Lidia e per salutare naturalmente tutti gli amici presenti. Tu eri presente proprio a questa manifestazione che era territorio e ambiente, cibo e ambiente, quanto è importante attenzionare appunto i prodotti del territorio. Ho avuto modo di degustare proprio questo prosciutto di cui adesso parlavi. Dire veramente la bontà, la dolcezza, incredibile, però mi piace anche soffermarmi, te lo dicevo poc'anzi, su quella che è la qualità della vita degli animali. Voi c'è veramente un'attentissima gestione, mi piacerebbe che tu questo lo dicessi agli amici in ascolto. Allora, in pratica, per avere un prodotto buono non basta avere solo una razza autoctona, bisogna avere prima di ogni cosa il benessere animale, bisogna attenzionare l'animale dalla nascita, quindi nell'accrescimento. Se tu parti da quello che è il benessere animale, arriverai a un punto di fare di trasformare un prodotto senza inventarti tante cose, senza conciarlo con tante cose. Cosa significa? Se allevi un animale, come nel nostro caso, 22-24 mesi per fare salumi, ti ritrovi un animale vissuto, quindi un animale che non ha più che ha una buona ridenzione idrica e che ha un colore straordinario. Quel colore rosso, se te lo ricorderai, che aveva, sì. Quello non è colorante, ma è proprio il fatto di aver avuto un animale allevato bene. A questo punto non hai bisogno di aggiungere additivi per mantenere la carne morbida, per mantenere il colore, quindi lavori anche in modo naturale, senza nitriti e senza nitrati, in questo caso, senza mettere altri prodotti chimici, oltre che al sale, a una buona materia prima. Non hai bisogno di aggiungere altro, però per fare questo devi partire dal benessere animale. Mi è piaciuto che questo venisse specificato. C'è qualche messaggio che vorremmo leggere da parte dei nostri amici, perché ieri ho avuto un piccolo problema tecnico, non sono riuscita a salutare i nostri amici e quindi lo faccio sempre con grande piacere grazie al mio regista Paolo Gatto. Allora, Calogero Vassallo, buona giornata. Ciao Calogero, grazie per essere con noi. Biagio Taravello, buongiorno. Ciao Biagio, grazie. C'è Vincenzo Agostino, ciao mamma e vedo i cuori. Caro Vincenzo, adesso parleremo anche di te, perché devi sapere che per noi è importante, ne parliamo spesso durante i nostri live, quanto sia importante l'amore trasferito, e quindi quando diciamo no, quando parliamo di quel testimone che viene passato da generazione in generazione. Quindi Vincenzo, adesso parleremo anche di te, quindi rimani con noi. Sì. Ancora, sì. Adesso parliamo, però leggiamo questi messaggi così rispondiamo anche ai nostri amici. Chef Mariano Carbonetti, buongiorno Katiuska, sempre piena di grinta e con il sorriso. Ecco come si affrontano le problematiche dei nostri tempi. Complimenti ai tuoi ospiti che anche oggi rappresentano le eccellenze della nostra terra. Ciao Mariano, un grandissimo abbraccio a te. Voi sapete che lo chef Mariano Carbonetti fa parte poi del team di Io Compro Siciliano ogni lunedì con Francesco Caravello alle 18 in aperitivo social
gestisce con Francesco una rubrica e parliamo sempre di antiche ricette, così come all'interno del nostro marketplace. C'era poc'anzi un messaggio da parte di Todoro, nostro Gogol. Ciao Mauro è ambasciatore del sorriso, chi non conosce l'omino tutto giallo. Sebastiano Musarra, buongiorno. Nebrodi, quindi i saluti arrivano a te Luisa da parte di Sebastiano. John Blandi da New York, buongiorno Katiuska ed ospite, e naturalmente a tutti gli amici Io Compro Siciliano. John è un siciliano che vive a New York, quindi ciao John. Biagio Taravello dice: sono stato sui Nebrodi settimana scorsa, peccato che Mirto era zona rossa. E quindi... Era Mirto, zona rossa, era Galati Mamertino. Ah, ecco, allora hai visto, no, peccato ti sei perso questa occasione per andare a trovare Luisa. Il Faraone Palermo, ciao grande amico mio, buongiorno carissima, è sempre stupenda Capiscuzza. Luisa, altrettanto, mi ricordo di lei, sempre grintosa e bravissima, perché come il Faraone Palermo è un amico che naturalmente ci segue. Sabri Caruso, ceramista, buongiorno a tutti voi. Ciao Sabri, ciao cara. C'è Marzia Monreale, la nostra caporedattrice, che dice: un caro saluto a te, cara Katiuska, e alla nostra simpaticissima ospite, espressione di una grande eccellenza siciliana che unisce gusto, passione, dedizione ed esperienza. E sono assolutamente d'accordo con Marzia, perché tu sei un po' la sintesi di tutto questo. Selina Alcala, bonjour Katiuska, buongiorno Sicilia, ciao Selina, grazie per essere con noi. Anche Selina, vedi, è una donna mossa da grande passione per la Sicilia. Lei è una guida, tanti anni fa è venuta in Sicilia per una visita, a trovare un amico a Scoglitti, e adesso vive in Sicilia e fa promozione della nostra bellissima terra siciliana. Ma torniamo a Luisa, diceva poc'anzi Marzia, tu sei un po' la sintesi di passione, di intraprendenza, sei un'imprenditrice, sei una mamma, insomma c'è veramente tanto. Noi quando abbiamo modo di intervistare donne della tua forza siamo veramente felici, perché si diventa poi esempio. Senti Luisa, quello che è il rapporto, voi chiaramente vivete, tutta la famiglia lavora in azienda, no? E quindi c'è questo voler tramandare il lavoro, la passione, l'azienda, l'impegno ai figli. Come è stato vissuto dai figli? Hanno subito o in realtà hanno vissuto, cioè sono stati investiti da questa passione talmente forte che oggi, dico, diventano punto fondamentale dell'azienda? Sono stati travolti da questa passione pazzesca che tutta l'azienda ci ha messo dentro a questo progetto. Tant'è che quando mio figlio si è diplomato, e anche così mia nipote, che hanno la stessa età, e abbiamo messo loro davanti una domanda: volete continuare a studiare? Potete farlo. Se volete venire a lavorare in azienda, l'azienda sarà ben lieta di accogliervi. E loro hanno deciso di lavorare per l'azienda. E infatti già sia Vincenzo, che prima ci salutava, che Lorelai, che in questo momento sono assieme al laboratorio di produzione. Ciao, ci salutiamo, ciao. A mia cognata Pina e gli altri due dipendenti, Vincenzo e Salvatore, li salutiamo calorosamente. E quindi c'è stato questo passaggio generazionale. Il nostro intento è quello che in ogni passaggio generazionale, così come è successo da noi aver diciamo preso l'azienda da mio suocero, in questo caso mio suocero da suo padre, ci siano apportate delle idee in azienda, no? Dei miglioramenti che si vedono sempre a un futuro largo, più vasto di quello che ci poteva essere 50 anni fa, quando ha rilevato l'azienda mio suocero, piuttosto che dopo mio marito, e che adesso mio figlio. In questa occasione io ho anche una figlia femmina. C'è un messaggio che arriva mentre tu stai proprio salutando tutti quanti, dice: saluti da tutto lo staff, scrive Vincenzo Agostino, e quindi penso che siano lì in laboratorio, che sono tutti lì a fare il tifo per te, Luisa. E mi stavi dicendo adesso una cosa importante. Maria, grazie.
è impegnata nello studio al secondo anno di università e lei studia economia dei mercati internazionali e management, proprio perché noi in questi anni ci siamo, diciamo, presi anche una fetta di mercato che è nazionale anche fuori, e quindi Maria Grazia domani, se lo vorrà, potrà portare la sua esperienza in azienda e potrà lavorare per l'azienda. E quindi, come vedete, diventa importante portare poi la Sicilia nel mondo. Senti Luisa, È molto, devo dire, ovunque io vado c'è tanta attenzione da parte del pubblico per il prodotto siciliano, non solo, ma anche per il territorio, perché quando tu promuovi un prodotto, come me in questo caso il suino nero, piuttosto che l'Idia alla nocciola, eccetera, promuovi anche un territorio. Quindi in quel caso la gente è attirata a visitare anche quel territorio. assolutamente. Noi diciamo sempre che poi i prodotti raccontano il territorio. Devo dire che sempre di più si parla, ne parliamo anche di questo, se ne parla spesso, di quelli che sono i percorsi esperienziali, che sono percorsi legati all'arte, ma sono legati al gusto, sono legati a tutti i sensi, perché effettivamente conoscere un buon prodotto significa a maggior ragione raccontare il territorio di quel determinato prodotto. Senti Luisa, tu parlavi adesso chiaramente anche della presenza del vostro prodotto anche in Italia, nel mondo. Quanto è importante la rete? La rete è molto importante, però non ci dobbiamo dimenticare che c'è qualcosa che va oltre la rete. Nel mio caso, che io non sono molto brava con la rete, pubblicizzare e quant'altro, Sì. nel mio caso quello che è stato importante è il passaparola. Quello è stato molto importante, quindi piuttosto che un evento, la spiegazione del prodotto, lì magari Katiuska che in quel momento è stata attirata dal prodotto che poi lo racconterà a altri amici, eccetera, eccetera. Questo è stato molto importante nel mio caso, quindi nel mio lavoro. La rete è molto relativa, tant'è che io ho un sito che va veramente, fa pena, insomma, non lo curiamo, non lo seguiamo. E se avrei dovuto... Meno male che non ti sta sentendo Giorgianni in questo momento, perché altrimenti... Perché invece io devo dire una cosa che un po' racconta quello che dici tu e in parte invece, secondo me, un'azienda, poi è anche un po' lo studio che sta facendo la figliuola, un'azienda a maggior ragione quando si comincia anche in maniera contingente al periodo storico che stiamo vivendo. È importante sicuramente quello che dicevi tu, perché effettivamente attraverso il passaparola, attraverso l'esperienza personale del prodotto stesso che racconti, io sono venuta in una manifestazione, ho conosciuto il prodotto di Luisa, ho conosciuto l'eccellenza del vostro prosciutto crudo meraviglioso, e quindi lo racconterò, però sicuramente è anche importante immaginare la commercializzazione, immaginare quello che è proprio, a maggior ragione stiamo parlando di grande eccellenza, di prodotti tra l'altro che vengono prodotti in un numero anche importante affinché si possa arrivare in maniera capillare anche oltre il mercato che c'è dietro la porta di casa nostra. Quindi io penso che sicuramente anche la tua figliuola porterà ancora più valore a tutto quello che voi rappresentate come azienda. Ognuno di noi nel nostro passaggio generazionale che ci metta delle innovazioni, che ci metta altro e che si vada a migliorare sempre sia per l'azienda che insomma per il territorio. Senti Luisa, ma adesso con tutte le meraviglie che avete voi in azienda, ma c'è un prodotto che preferisci? Sì, il prodotto che non smetterò mai di mangiare e che non manca mai sulla mia tavola è la salsiccia secca. E la salsiccia secca è buonissima, è armoniosa perché nell'impasto, insomma, a parte che è un prodotto completamente tagliato a mano,
parliamo di non macchinari, ma di proprio tagliarlo a ceppo. E poi nei condimenti c'è sale, pepe e finocchietto selvatico, che il nostro territorio ne è veramente ricco di finocchietto selvatico. E quella è tanta armoniosa, tanto tanto buono. E quindi come vedete poi si porta a tavola, no? Si porta davvero a tavola, quando noi diciamo il trionfo. Per non parlare tutti, insomma, ci facciamo certe scorpacciate di prosciutto. In questo momento stiamo avendo la possibilità di tagliare, di vendere il riserva ghiande di 36 mesi, quindi un prodotto straordinario. Già di suo il prosciutto è buono, poi quando gli animali vengono finiti completamente su ghiande c'è un altro sapore, altri profumi, altra consistenza di grasso, eccetera. Senti, noi vogliamo dire a tutti gli amici del popolo di Io Compro Siciliano, ancora vediamo se c'è qualche messaggio, vogliamo dire, parliamo di prodotti d'eccellenza, l'azienda Agostino e quindi la Pesanella lo sono, diciamo sempre acquistate prodotti di grande qualità, perché nel momento in cui facciamo la scelta consapevole abbiamo sicuramente portato un valore aggiunto non solo ai nostri imprenditori ma alla nostra Sicilia. Siamo quasi alle ultime battute, Luisa, abbiamo salutato tutta l'azienda, noi ti ringraziamo ancora una volta per essere stata con noi. È stato un piacere, non solo è stato un piacere intervistarti per la seconda volta, ma è stato un piacere incontrarti poi personalmente proprio a Tortorici. Io vi aspetto sempre in azienda, perché soltanto visitando l'azienda, stando un giorno con noi, si può capire veramente quanto amore c'è dietro quello che facciamo, quanto sacrificio e quanto sia stato per noi importante volere un prodotto non solo buono da far assaggiare alle persone e salutare, ma anche un prodotto da raccontare, perché attraverso veramente il racconto si può percepire quello che c'è sotto quel prodotto, dietro ogni prodotto. E io penso che noi abbiamo già degustato i tuoi prodotti attraverso il tuo racconto. Bellissima e cara Luisa, noi siamo arrivati a chiusura di questo appuntamento. Volevo dire a tutti i nostri amici, mi raccomando, continuate a seguirci, domani puntuali alle 12, giovedì, rubrica del Chiedimi Pure a cura di Davide Morici. Il saluto a tutto il team, a tutti voi e soprattutto continuo a dire, lo scrivo spesso sui miei post, non molliamo, non molliamo, non molliamo. Forza avanti tutta. A forza avanti tutta, non dobbiamo assolutamente arrenderci. Senti Luisa, noi vogliamo chiudere nel nostro consueto modo. Tu sei ormai pratica, Il nostro consueto modo, dai. Che vieni avanti. Per chiudere. Andiamo, mettiamoci. Vai. Adesso ripetiamo insieme. Io compro siciliano. Io Bedda, ci piace. Ciao. Grazie per essere stata con noi. Ciao a tutti. Ciao, grazie. Ciao, grazie. A domani alle 12 puntuali. Ciao Luisa, ci vediamo da te in azienda. Ti aspetto presto. Sigla.